Il cervello è generale, un anno. Genre? Vabbè, questa ha un anno. Un carro, un anno. Quello ha quattro anni. Quattro anni. Un driver? No, un driver. Un carro, nessuno. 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 Quello ha la differenza, forse, di moneta. Si, se lo volete. Eh? Però questa è bella. Bella, bella mixta. Bella, bella. Un carro, tre. Tre. Questa, questa e questa. Adesso, questa è la strada di settimana. In... Spato. No, in manca. in manca. No,äh church. Villibelt. Ok, ok, ok. Ok. Che become good. Grazie.